Al Taranto non basta l'impegno, a Crotone giunge una sconfitta di misura. La formazione di casa segna subito dopo soli 5 minuti l'unico gol della partita. Capuano deve rinunciare a Ferrara, acciaccato gioca Boccadamo che non lo farà rimpiangere. Si rivede Provenzano dall'inizio, pronti via, i pitagorici passano in vantaggio, punizione pennellata da Chiricò sulla respinta della traversa, il più lesto è Crialese che batte Vannucchi. Prova dal limite Chiricò, para Vannucchi, che si ripete al 31esimo quando respinge una conclusione ravvicinata di Gomez. Taranto vicinissimo al pareggio al 35esimo, tutto nasce da un calcio d'angolo, sponda di Antonini, colpo di testa ravvicinato di Bifulco, miracolo di Branduani che alza sulla traversa. Nella ripresa la formazione di Capuano parte con il piede giusto, dopo 10 minuti c'è una conclusione di Romano deviata para Branduani. 26esimo, cross di Chiricò, testa di Gomez, pallone alto, mezz'ora, diagonale di De Rico, neutralizzato da Vannucchi. Al 39esimo Chiricò manda alto da ottima posizione. Le azioni di cronaca si concludono al 47esimo quando Vannucchi respinge ancora su De Rico. Nonostante la sconfitta il Taranto resta a più 5 dalla griglia play-out e sabato prossimo allo Iacovone arriva il Pescara di Zeman.